Uno spettacolo teatrale racconta la personalità fuori dalle scene del grande principe della risata, Giuseppe De Caro. Tutto il teatro illuminato. C'era Antonio De Curtis e poi c'era Totò. Il primo teneva a debita distanza il secondo. Si sentiva ed era altro. Il principe, lontano dalle scene nella vita privata, era ipersensibile, malinconico, contraddittorio, geloso, possessivo. Lo spettacolo teatrale Totò Dentro della compagnia Experimenta per la regia di Riccardo De Luca indaga proprio l'anima più segreta dell'attore facendola emergere dai suoi scritti, dalle poesie, dalle testimonianze di parenti, amici, critici, dal romanzo Malafemmina della figlia Liliana. E quando Liliana, la figlia di Totò, venne a vedere questo spettacolo disse sublimi. Questo la devo dire perché io non posso essere sempre, ritrarmi da queste cose e far finta che le cose non ci siano. Nei versi di Totò portati in scena al Diana di Napoli troviamo figure surreali, gatti che parlano, topi che discutono, cani che si innamorano, cavalli che si suicidano, carri armati che fraternizzano, automobili che fanno critica sociale, coscienze che si materializzano, fantasmi che si danno alla politica. Poi, fra canzoni e danze da vero e proprio varietà, spiccano i personaggi concreti, reali, come Diana Rogliani, moglie di Totò, e la vedette Liliana Castagnola, che col principe visse una tormentata storia d'amore finita in tragedia. Lei non ha resistito e poi proprio in una camera d'albergo qui, una pensione a Piazza della Borsa a Napoli, si tolse la vita prendendo dei sonniferi per amore di Totò. Grazie per essere stati con noi, a tutti voi un buon pomeriggio.